10 e frega, tornante sinistro 1, stringe, gira in destra 3 lunga, chiude 2, vai, 30 a rovescio, destra 2, vai, 20 sfiori destra 4, in sinistra 3 meno, tieni, chiude subito tornante destro 1 continua 5, tieni in sinistra 3 meno, lunga 50 rosso, sinistra 3 meno, vai subito destra 5, subito destra 5 70, blu sinistra 2 in tarda, destra 3 meno, chiude, frega continua 4 meno, tieni subito sinistra 2, vai subito 2, vai e sinistra 2, tieni e destra 2, tieni, no subito sinistra 2, vai e destra tornante sinistro 1 grandissimo e no destra 1 per sinistra 3 meno, per sinistra destra 3 meno subito sinistra 2 in destra 2 in sinistra 2, subito allo specchio destra 2 per sinistra 5, 20, tornante destro 1 ripeto, 20, tornante destro 1 50, destra sinistra 3 meno in destra 3 meno per sinistra 5 e a vista tornante sinistro 1 in destra 3 e sinistra 3 meno 10 destra 2, vai lunga 30 finirei il destra 3, tieni 10, no sinistra 3 meno, tieni 20 no, destra 2, tieni lunga 2, tieni lunga e sinistra 2 subito destra 4 subito sinistra 2, vai 10 no, tornante destro in tarda sinistra 3 meno chiude subito destra 1 per sinistra 5 chiude 2, tieni e tarda destra 2 e tarda destra 2, tieni subito sinistra 3 meno chiude 2, lunga 3 meno chiude 2, lunga in destra 3 meno, tieni 150 fine muro destra 2, subito sinistra 1 gira lunga in tarda destra 3 meno, tieni no 3 meno, tieni no subito sinistra 4 chiude tornante sinistro in no destra 3 meno, lunga in sinistra 3 meno, tieni cento visti sfiori sinistra 4 per destra 4 20 destri subito tornante destro scivola in sinistra 3 meno, tieni continua 4 e a vista destra 5 20 sinistra 3 subito destra intornante sinistro sei sotto di 12 10 ma lì solo destra 3 meno due tempi subito sinistra 3 subito destra 3 meno, sporca in sinistra 3 in destra sinistra 3 subito no destra 2 vai lunga chiude gira fine rail in sinistra 3 meno, tieni in sfiori destra 3 subito sinistra 4 in destra 3 subito tornante sinistro chiude molto e destra 4 meno, lunga 10 10 al palo destra 2 gira, tieni 2 gira, tieni per sinistra 5 50 frena sinistra 2 gira lunga frega molto frega molto subito destra 2 tieni lunga 100 a vista destra sinistra 5 e il blu no sinistra 3 meno subivio 20 tarda destra 3 rotta ripeto 3 rotta subito mosso sinistra 3 meno 30 no destra 2 e no sinistra 3 meno subito forse si destra 3 in sinistra 2 lunga gira e no destra 2 in sinistra 2 subito destra 2 scivola no era là per sinistra 3 meno lunga finocoso tieni finocoso in destra 3 meno subito sinistra 4 in destra 2 scivola 100 rotto in staccata sinistra 2 in destra 2 per tarda sinistra 4 tieni e bivio destra 3 meno scivola vai lunga al muro alto continua 4 meno e sinistra 4 meno chiude tieni in frena destra 3 molto rotta scivola in frena destra 3 molto rotta scivola in sinistra 3 meno tieni lunga chiude in tarda destra 1 scivola in sinistra 1 e destra 2 tieni subito no sinistra 2 20 tarda destra 3 vai chiude conca per sinistra 5 per destra 5 20 sinistra 5 per destra 5 di no sinistra 4 e lavori destra 4 dammi l'intertempo bastardo 20 ce l'ho dopo pagina dopo 20 stop no sinistra 1 gira 20 ce l'ho adesso aspetta mezzo stringe molto destra 0 e sinistra 1 in destra 2 tieni e sinistra 1 per destra 4 lunga a vista subito sinistra 3 20 a vista blu destra 3 meno subito sinistra 3 meno scivola 20 molto rotto destra 3 e sinistra 3 meno due tempi chiude in destra 3 meno tieni scivola per sinistra 4 per destra 4 scivola 30 frena sinistra 3 meno vai 3 e finirei destra 3 meno rotta tieni interno in sinistra 3 meno in destra 3 in sinistra 3 meno per destra 4 chiude 3 vai ripeto 4 chiude 3 vai 30 stringe molto destra sinistra 4 per destra sinistra 4 meno e destra 3 tieni 10 frena sinistra 1 10 sinistra 3 meno in destra 1 in sinistra 2 in sinistra 3 meno continua 4 lunga e a vista destra 2 in sinistra 2 per destra 4 stringe chiude subito sinistra 3 meno 2 tempi in no bastarda destra 1 no bastarda destra 1 in sinistra 2 20 destra 3 meno in sinistra 3 e no destra 2 tieni occhio in sinistra 2 30 vista destra 5 30 al muro destra 3 chiude subito sinistra 4 subito destra sinistra 5 30 vista sinistra 4 e frena tornante destro 1 dal tornante mancano 8 chilometri 30 frena sinistra destra 2 20 visti sinistra 1 in destra 3 vai 50 stop allo zippo tornante sinistra 1 vai 20 a vista no destra 3 meno e tornante destro per sinistra destra 5 e nero destra 2 subito no sinistra 2 in tarta destra 3 fai e anticipa dosso tornante sinistro 1 vai vai brand vecchio 10 sfiori destra diventa tornante in sinistra 3 vai e entri da sinistra shikan media da 2 10 scende destra 4 20 entri da sinistra shikan lenta da 2 tarda sinistra 2 gira 10 sudosso sinistra 3 meno tieni subito destra 4 siamo sotto di 50 destra 3 e allo zippo tornante destro scusa in sinistra in sinistra 3 meno diventa 4 lunga in posta subito destra 5 10 sfiori sinistra in destra 3 10 allo zippo destra 3 meno tieni 20 allo zippo tornante sinistro 20 allo zippo tornante sinistro siamo un po' avanti siamo un po' avanti per destra sinistra 5 10 sinistra 2 in destra 2 in sinistra 2 ritarda destra 3 meno tieni subito sinistra 2 in tornante destro continua 4 lungo ripeto tornante destro continua 4 lungo in sinistra 3 meno tieni e no destra 2 lunga in sinistra 2 e no destra 1 aspettami un po' ok in sinistra 3 50 tornante sinistro e destra 2 sfiori in sinistra 3 meno tieni e destra 2 diventa tornante destro stai guidando benissimo in sinistra 2 e allo zip destra 2 tieni lunga chiude subito sinistra 2 e destra 3 meno tieni in sinistra 3 tieni frega molto chiude 1 ripeto tieni frega molto chiude 1 per destra 4 affinerei chiude 3 subito sinistra in destra 1 in sinistra 2 lunga chiude al rosso in destra 3 meno in sinistra 2 in destra 2 in sinistra destra 1 per sinistra 4 in destra 3 meno chiude frega subito sinistra 2 10 zip destra 2 per sinistra 4 chiude 1 in destra 2 e destra 2 in sinistra 3 vai e sinistra 2 20 destra 3 meno chiude 2 lunga chiude 2 lunga 20 destra 3 meno tieni in tarda sinistra 2 tieni subito no destra 0 per sinistra 5 subito destra 5 al rosso chiude 2 frega sporca in sinistra 2 gira tieni e destra 1 20 sfiori sinistra 4 e frega a sinistra 2 lama lama continua 4 lunga questo è guidare per destra 5 30 a vista destra 4 subito sinistra 3 e allo zip bivio si sinistra 3 meno 20 destra 3 meno tieni molto lunghissima chiude ripeto lunghissima chiude l'abbiamo corretta 20 sinistra 5 10 sinistra 2 in destra 3 meno 30 sinistra 1 gira grandissimo 50 tossati destra 4 meno 30 frega no destra 1 subito sinistra 1 in no destra 2 vai lunga chiude al coso in no sinistra 1 per destra 4 per sinistra 4 lunga in no destra 3 in sinistra 3 per destra sinistra 5 vecchio 16 28 prima 17 53 3 3 2 2 3 3 3 4 Sì, avanti. Ok, non so qui. Ne so che.